La stagione 2013-2014 al Palaghiaccio di Feltre è salva. Il Consiglio regionale del Veneto ha approvato l'emendamento che destina 300.000 euro alla struttura per la sostituzione della centrale frigorifera, impianto vetusto e prossimo al pensionamento. È provvidenziale e bisogna ricordare che fino adesso l'unici che hanno investito sul Palaghiaccio di Feltre è la Regione del Veneto. Un finanziamento che serve come l'aria che si respira. Attorno al Palaghiaccio ruota un mondo. Gli atleti delle varie squadre, quasi tutti giovani del comprensorio, sono circa 800, mentre le presenze annuali si aggirano sulle 285.000. Insomma, il Palaghiaccio resta la struttura simbolo di Feltre. Il freon ormai, che è una sorta di gas per il raffreddamento, non può più essere usato dal 1 gennaio 2014 e quindi o si chiude il Palaghiaccio o si adegua il sistema. Noi abbiamo cercato con una ristrettezza economica del bilancio che è paurosa. Lo spettro che alleggiava era quello della chiusura dell'impianto, che in questo modo può essere scongiurata e anzi dà la possibilità di mettere le basi per un intervento di riqualificazione più ampio a una struttura che è il cuore pulsante dell'attività sportiva nel Feltrino. 300.000 presenze, ma soprattutto tante scolaresche e tante comitive che conoscono e scoprono Feltre, che possono fare anche le consumazioni, possono anche acquistare i prodotti, si fermano a mangiare, vanno in birreria a bere, cioè fanno un po' di turismo e questo è il nostro polo di attrazione. Quindi è indispensabile puntare sul Palaghiaccio di Feltre anche per il futuro. L'intera operazione costerà 700.000 euro, i restanti 400.000 dovrebbero arrivare dal fondo Brancher, ma i tempi, viste le note vicissitudini, ci sono dilazionati. L'obiettivo finale è quello di arrivare a un impianto che permetta di aprire il Palaghiaccio in agosto, come succedeva in passato.